La morbidezza dell'oleandro che ondeggia alla porta non spiega la sua amarezza e la spietata velenosità. Il narciso danza il vento nervoso della primavera. Gli olivi giovani candidamente si sprecano in brillanti saluti. I sogni, le parole, hanno rive blu su cui adagiarsi e così il piccolo pesce rosso nella vasca dell'acqua piovana mangia nuvole. Apro gli occhi e scorgo gli equilibri sul filo del tempo. Leggo poesia nel buio prima dell'alba. C'è Sid che insegue il suo sogno e le finestre a produrre ricordi e un'attesa che è più forte del dolore. I piccoli gesti d'amore sono spifferi che spalancano le porte. Srotolo una passeggiata nelle scelte. Il treno spegne la luce del sole tra i risvolti di pioggia. Il cielo di vento in questo lago che perdona sempre.